In questo momento, come vedete, nel silenzio, accolta da questo coro, da questo inno, è salita anche sull'altare da Tuzza Evolo. Credo che voi la stiate vedendo, in questo momento inquadrata. Eccola, madonna. Sì, sì, va bene. Ecco, madonna. Con la benedizione, la statua della madonna, il cuore immacolato di Maria, rifugio delle anime, così la vogliamo venerare. Ti benediciamo e ti glorificiamo, Dio trascendente ed eterno. Prima della creazione del mondo hai costituito il Cristo, principio e fine dell'universo. Hai congiunto a Lui nel mirabile disegno di amore, del tuo amore, la beata verza.